Porta bene il mio qualcosa di fresco. Buona idea, bisogna mettersi in forma. Sicuro. Buttalo dietro le spalle. Servirvi. Una bottiglia di vino generoso e tre bicchieri. Tre bicchieri? Sì, so che voi ci tenete compagnia. Sei, sono così felice che sento qualche cosa. Davvero, che ti succede? Sono nervoso, capirai, è la prima volta nella mia vita che mi sposo. No, questo è il momento. Maggio, perché non parli? Dichiarati. Sì, uomo. Hai paura? No, non paura. Capisco. E parlerò io per te allora. No. Ti farò vedere come si fa. No. Sentite, il mio amico si sente male. Vi sentite male? Sì, sente un gran vuoto. Un gran vuoto? Un terribile vuoto. Oh, ho capito! No, non è un vuoto di stomaco, è il suo cuore che è vuoto senza voi. Vuole sposarvi. È vero, Olio? Avanti, parla tu. Su, Voi volete sposarmi? Sarebbe una grande fortuna. Oh, ma volete scherzare? Non ha mai parlato così seriamente, vero, Olio? Ma certo. E questa ve lo dovrebbe dire anche le mie frecce. Davvero è molto gentile quello che mi dite, ma non potrà mai essere. Oh, non posso sperare che un giorno Giorgetta... Tanti insisti, Olio. Amate qualche altro? È così. Mi spiace, credete. E scusatemi. Bene, ecco fatto. È inutile piangerci sopra. Anzi, è meglio che andiamo a prendere aria, eh? Andiamo, Olio. Io rimango. Non vuoi uscire con me, tu? Ho bisogno di solami. Resto solo. Non tardare, caro. No, ma è assolutamente necessario che vada a rapporto al comando. E torni subito? Più presto che posso. Cerca di calmarti. Il tempo ti farà dimenticare. Io sento un grande vuoto nella mia vita. Sento che tutto mi manca, che tutto è finito senza speranza. Mi manca la sostanza. Mi manca la tenerezza. Perché non provi una bella bistecca tenera? È piena di sostanza, ti riempirebbe il vuoto. Tu non capisci niente. Dammi sali da fiutare. Espira forte. Lascia andare. Tira via.
Un po' d'acqua sulla testa, eh? Non così! Ecco, va bene così? Bagna con acqua. Ci serve ancora qualche cosa? Sì, levati da tono!